degli specchi di Palazzo di Città messici a disposizione dell'assessorato alla cultura del comune di Giarre, nella persona del suo assessore, la dottoressa Patrizia Lionti, che ringraziamo per l'ospitalità. L'associazione Gruppo Culturale Letterario Sicilia Codimio, che rappresento, presenta di Alessio Patti la declamazione interpretativa di Tantus Cruciu Pinnenti, traslazione in lingua siciliana della tragicommedia di William Shakespeare, la cui prefazione è del noto e bravo attore siciliano Mario Pinato. Stasera qui con noi, lui c'è, che si vede, insieme alla tanto apprezzata e affermata regista e attrice Francesca Ferro. Ci sono altri graditissimi ospiti ed interpreti che concorrono alla presentazione dell'opera, con altri stimati attori e appassionati declamatori. Quella di oggi non sarà la classica presentazione letteraria, ma come scelta ormai acquisita da tempo dal nostro Alessio Patti, caposcuola e antesignano in Sicilia di questo genere di spettacolo, la declamazione interpretativa della sua traduzione in lingua siciliana dell'opera shakespeariana sarà accompagnata da diversi supporti artistici. Qualcosa, insomma, ancora di più pregnante e avente in sé principalmente un'anima teatrale. Crediamo potrà raggiungere più profondamente l'interesse vostro e lo sguardo e l'ascolto sensibile degli spettatori senza mai stancarli. Lo auspichiamo quantomeno. Invitiamo pertanto tutti i presenti di silenziare i telefonini. Perché tra poco, pochissimo, sta per iniziare lo spettacolo. Grazie. La commedia inizia con il principe Pietro d'Aragona, impersonato da me stesso, che di ritorno dalla guerra si ferma a Messina, presso il governatore della città, Leonato. Claudio, suo giovane protetto, si innamora di Ero, figlia di Leonato, e vuole sposarla. Ma Don Giovanni, fratello bastardo del principe, impedisce le nozze architettando un inganno di fronte a Ero. Così Claudio, abboccando all'inganno, scaccia pubblicamente Ero di fronte all'altare. Ma il frate francescano che doveva celebrare le nozze aiuta la ragazza facendola passare per morta. Nel frattempo Beatrice, nipote di Leonato, è in continua schermaglia con Benedetto e il principe, Claudio ed Ero riescono giocosamente, con astuzia, a illudere i due di reciproco amore. La giustizia comincia a fare il suo corso e grazie a un pattugliamento notturno viene smascherato l'inganno di Don Giovanni ai danni di Ero. Benedetto si innamora realmente di Beatrice e arriva al punto di sfidare Claudio a duello per suo amore. Ma il pericolo è scongiurato grazie alla scoperta del complotto. Claudio, pentito, accetta di sposare la giovane figlia di Ntoni, fratello di Leonato, ma in realtà non esiste alcuna figlia di Ntoni, perché si tratta della stessa Ero mascherata per le nuove nozze con Claudio, che subito dopo rivelerà la sua identità. Ecco che Ero rimase così morta fin quando fu viva la calunnia contro di lei. Nell'ultimo duello verbale tra Beatrice e Benedetto, questi le chiuderà la bocca con un bacio e così vivranno sposati e felici anche loro. In conclusione, Don Giovanni, in fuga da Messina, viene arrestato e assicurato alla giustizia. Ecco, tanti vicende e tanto scruscio e picchi cose, Pinnenti.
Messina, palazzo dello governatore Leonato. Sono presente Leonato, Ero sua figlia, Beatrice sua nipote e un messaggero che ci consegna una lettera. Signore, una lettera. Date che. Io c'è notizia che stasera mettono per a Messina Don Peso d'Aragona insieme all'uso seguito. Quando li passai io, erano una parata di chilometri di qua. Ah, e dimmi quello, ci vuole assai peggio nei combattimenti, dico, di persone di rango, donne di rango. Picca, solo soldati semplici, non domo di grande risalto. Buona così. E dopo la vittoria, quando comincia si porta da re da suoi soldati. Ah. Stai leggendo che lo principe Don Peso favoriva assai un giovane fiorentino, un certo Claudio. Favore meritato. Claudio manteneva più di quanto prometteva la sua giovanità. Pareva un agnello e invece lottavo come un vero leone. Gentile uomo, posso sapere se tra le reduci di sta spedizione c'è un tale Rodomonte Vantaloro? Rodomonte Vantaloro? No, non conosce nulla che porta a sto strano nome. Ma di qui è che c'è domani notizie, nipote? Ah, io lo so a cosa si riferisci, mia cucina. Allo signor Benedetto, lo padovano. Ah, chiddo! Cacetto che tornavo, sempre io lo solito gabbatore iuculano. Figuriamoci lo solito buccazzaro. Io non sei panzino a fare appena dalla città una para d'avvisi di sfida per Cupido, a cui sapissi tirare meglio d'arco. E in risposta, Luccanno Lavaro de Mezzio si fermò Cupido e lo sfidò allo tiro di la freccia a puntatonna. E è solo per saperlo, Benedetto, quanto ne ammazzato soldati in tastaverra? Quanto in totale? Perché mi impegnai a mangiare tutti i chiedi che io avessi ammazzato. Allora, nipote, se fai troppo capo dello signor Benedetto, ma stai attenta, perché chi non hai il tempo di incassare così facilmente, e chiedere che ti risponda a tono. Don Petro è appena giunto a Messina e Leonato l'accoglie con gioia dalla sua casa. Giunge coello Don Giovanni, frate dello principe, considerato per la sua tenturia bastardo, in compagnia delle sue caecche Borracio e Corrado. Allo seguito dello principe c'è un picciotto coraggioso che si fece valere dalla terra, lo conte Claudio. È ospite di Leonato pure lo padovano Benedetto, che si fa avanti con altre impetate. Oh, Don Peso, venite. Mio caro signor Leonato, ma perché risco modasto? Da sto tristi momento, sarà evitare spese, e così spegni e spagni come se fossi nera. Dalla casa non venne mai l'incomodo dell'allineamento della grazia vostra. L'incomodo, una volta che è lavato, si lascia sempre a rere un granate fresco. Quando battete voi, invece nella mia casa se ne va pure tutto lo prego, che è vero, non se lascia capire. Coscienza, porta sto sorriso con troppa buona grazia. Ma sta signorina poi, vostra figlia? Ah, così mi disse tempo fa somacci. Avevate, signore, qualche dubbio per domanare Cillaida? Ah no, signor Benedetto, perché a d'epoca ossia era ancora piccerino. Toccato, Benedetto. Ma lo chi si poteva conservare ciò così ora? Di uomo maturo? Ma sta carusa è tutta sua pace. Felicitatevi, signorinetta, t'assomigliare a un così digno pace. Sallata a discorrere con Leonato, mentre Claudio s'agnona a quello. Eppure che fosse sua pace lo signor Leonato, Ida non volesse avere per tutte le ricchezze di Messina in capo alle spade sicuramente la testa di Idro. Che meraviglio, signor Benedetto, che avete tanta voglia di parlare. Ah, non vedete che hanno dove scuta? Ah, la mia cara Madonna di Sfizio,
Come siete, madonna, ancora viva? E come potesse morire lo despizio quando avevi proprio qua davanti a mia sta tinta cardacia con corteggiatura così eretico e camorriosi? Io rinnego grazie a Dio all'ume sangue freddo da chi sto sento proprio come a bossia e agli giuramenti di un retico come a voi preferisco l'abbaiare di un meccanico quando vede una carcazza. È una cortesia ballerina, eppure è certo che a mia mi vogliono bene tutte le femmine. Solo voi non me ne volete. Se volesse assai ritrovare mentre lo petto un cuore meno duro, perché con so come porto d'incia di tutte queste femmine non amo a nulla, in verità. Buono, una fortuna per tutte le femmine. Io la sapevo come siete, e così non gioca un po' rischia di trovare se la faccia scaggiata. Nudo sgargiuni fa la faccia più tinta di come chi da voccia. Bene, se tanto aspetta a insegnare le pappaiate. Meglio nascendo con la mia lingua che una bestia con chi da voccia. Io se lo mio cavallo fosse a così lesto e resistente come la vostra lena. Ma se putate pure, se Dio vuole, a coltivare le vostre istinte e vocazioni. Io finite di parlare. Mio possiamo vuole sapere perché si porta sempre a rere anche a mosce all'attomato? Perché si porta a lo iummo, a un pensante scecco come a voi? Signori Claudio e Benedetto, il nostro amico ne vuole come suoi ospiti. Calamano Leonardo, ci siamo insieme. Già sono tutte in casa di Leonato, meno Claudio e Benedetto. Notasti la figlia di Leonato? Notato. Ma diciamo la guardai. Non ti passa una femminetta virtuosa? Ma la domanda è così di galantomo, per avere un giudizio spassionato, o vuoi che aiuta a rispondere al mio talento, di giurato nemico dello suo sesso? E ti domando solo un tuo sincero parere. Parere. Ti dico, in coscienza che mi pare troppo vascia appena l'odio è così alta, troppo scura appena l'odio è così chiara, troppo unica per una grande lode, e dunque, e se non so quello, non mi piace. Ah, finisce la questa scemoia, che non stai giocando. Parla sincero, dici meno, ti piace oppure no? Che dovesse cagare, non si mai te lo può accattare. Ah, se ci abbastasse tutto l'oro del mondo per pagare il gioiello come dite. Allora, non è che ti mettesti in testa di sposarti? Seppure avesse fatto il giuramento di non picchiare mai moglie, ora lo sconfessassi, se ero accettasse di essere mia moglie. Signori miei, vuole affare privato che ci attenevo, cara, voce due, che non venire appresso in la casa di Leonato. Non posso parare se non arrivi a suo preciso ordine. Parlassi, Benedetto. E dunque, chi sto qua è innamorato? Di cui lei, coscienza, mi sta dicendo, no? La risposta è corta, sentisse com'è corta. Ti ero, la corta figlia di Leonardo. Wow. Si lava la mia ama, già che la carusa ne è completamente digna. Restate sole, Don Peggio e Claudio si mettono a parlare della beggia Ero, figlia di Leonato. Mio signore, voscenza potesse oggi farmi un piacere. Come affetto per te, lo sai, è tuo discepolo. Tu insegnaci ciò che fare e tu lo fai. Oh, mio signore. Si ama la bella Ero. Lì, figlia, facci la corte e stai contento. Se tu vuoi, ci parlo io a Ida di Dio. E questo pace. Ma così la puoi avere tutta per te. Non era questo lo scopo della tua bella testimonianza? Vedo, mio signore, con quale delicata comprensione voscenza viene in soccorso dell'amore. Chisso vuole dire sapere leggere dell'auce la pena completa. Già, ascolta, lo trovo io lo rimedio dato. Saccio che stasera, in casa di Leonato, si sta improntando una festa mascherata. Io ci voglio mascherato da qualche stile che mi la forma assomiglia a te e che mi permette dunque di fare la tua parte, come se io fossi tu. Ci dico alla bella Ero che sogno Claudio e ci tengo prigionieri all'ongo i suoi ricchi con la forza e l'assalto di non me parlare d'amore. Dopodiché vai a parlare pure con questo pace. E a conclusione, Ero, ecco, forza, mettiamo subito mano al progetto. Grazie, mio signore. Ne escono
e trasero Don Petro e Benedetto da un'altra stanza. A proposito, Madonna Beatrice ha di mille diavoli contro di Dio. Lo tale galantomo, faccifici di Cavaliere lo Pallo, dice che Gaspare dita. Ma che come? Su fuita camerese più coppie di quando ne posso portare in zucco. Ci avesse renduto la pariglia, pure una cerza, restata con una sola foglia. Panzina la maschera di carta pareva che volesse pigliare vita, per starci di fronte e rispondere attorno. Gli aveva un pugnale al posto della lingua, ogni parola è una azzeccata, non la volesse mai per bicchiere. Manco se portasse come dote tutte le donne che possedeva Adamo prima di aver mancato di rispetto a Dio. Trasero dalla scena Claudio e Beatrice, Leonato ed Ero. Attenzione, attenzione, eccola che arriva. Presto, eccellenza, datemi in servizio di fare in capo al mondo. Sono pronto a farmi mannare lontano di Messina, chissà a Catania, ma per sprocchiare l'occhione del servizio che volesse affidarmi, panzina di cicale di nannetta dente, dalla più remota unione di Catania. Chissà, io dentro lo sacerdote padre Giovanni a pigliare la misura dello sopedi e buttare in villa, o io a preoccuparmi in vino della barba da chiemene, o farmi una ambasciata agli ostrogote, piuttosto che scanciare in parole, costai a dire. Ah sì? Sì. Io ti ordino di restare qua in mia compagnia. Santo cielo, signore, chi si è beato che io ne rinesco proprio a fare lo scimmer da bacio. Sta firma è in muta, io non la sopporto. Ne esce Benedetto. Madonna Beatrice, venite, che peccato. Vi perdiste lo cuore dello signor Benedetto. Ora, la sta sto spadi in terra, signora. Proprio spadi in terra. Meglio è duca mia, signore, che io non avesse mai a ritrovare mignorno mace di un figlio scemonieto. Ecco, vi portai calo Conti Claudio, che mi vanno a solo a chiamare. Conti, chi sta vostra cistizza? Chi c'ha Luconti? Luconti Claudio non è cristiano né malato, non fissante né in saluti, è solo gerbo come una lumea, ovvero verde di gelosia. Beatrice, voi avete ragione, ma in freddo ha ritorto. Ascolta, Claudio, io da bella ero, la cortigiana non mutò, e la conquistai più da redella a Dio. Parrai panzina con suo pace, ed ebbi pure la sua approvazione. Stabilisci tu dunque lo giorno delle nozze, e che Dio vedugna tanta felicità. Padre Claudio, venite qua, direttamente che le mano vi piglia a mia figlia da villa, e qui tutto quello che possiamo. Oh, parlate! Claudio, ora tocca a voi. Lo silenzio è il messaggero più perfetto della felicità. Se da me fosse la felicità denente, se si potesse esprimere a parole. Che pare allora tu, cucina mia, e se proprio non sai ciò che dire, chiudici la bocca con Vasunia, così io non può dire niente. Allora, Conte Claudio, quando pensi di radini dalla Grecia? Per mia domani stesso, monsignore. Lo tempo passa troppo lento. Ecco, aspetta di coronare le sue voti d'amore. Non prematuro prossimo, figlio mio. Proprio 7 giorni a partire da oggi. È il tempo appena necessario per preparare tutto cosa. A così stanno le cose. Conte Claudio scusa dunque la figlia di Leonato? Sì, proprio così, monsignore. Ma io ci posso mettere lo bastoncino alle fronte. Qualunque ostacolo e impedimento è per me una buona medicina. L'odio che io ho figlio è la mia malattia. E qualunque giabbolo o trabucco contro il e alle sue affetti fa pane per i miei pensieri. Ma come pensi tu di contrastare sto matrimonio? Non certo, monsignore. Vuole correre a rimedi onesti, ma sì, in una maniera così ammucciata, che pure mia non mi va da apparire disonesta. Credo di aver già detto a coscienza, già da un anno, da quando favore io godo presso Margherita, la criata di Ero.
Sì, ma ricordo di chi so. No, da qualunque ora della notte, per quanto non lecita, posso fare sì che Ida viene per mia alla terrazza della camera della sua patrona. E chi c'entra tutto questo che può contrastare queste prossime nozze? Sta signoria, tereccia dentro allo veleno, dire nello principe vostro frati e dirici che rettorno, va, senza nudo scrupolo, lo danno caído con le sue stesse mani, fici allo suo onore, a combinare le nozze di un giovane di buona famiglia come Claudio, e che non stiamo a chiassare una tale bagascia e puttana quali essa è. Sì, e che prove hai io di chi so? Le prove? Andiamo avanti allora. Dici dissi coscienza al momento più giusto per parlare a quattr'occhi con Don Petro. E dopo con Claudio. E ognuno portato di campo ci dice di sapere per certo che ero. Se lo sapete sentire, con porrascio. E di prima acchietto gli fanno fatica a credervi, senza prove. E allora coscienza la prova ce la date. Né che assai né più picca, di chi da dividere con l'occhio so, la me persona alla terrazza di Ero, e a sentire la mia voce chiamare Margherita con un uomo di Ero, e Margherita chiamare a mia borraccio. Potete a vedere questa scena la notte che viene prima di lo matrimonio. Io ovviamente trovo lo modo di fare che Ida resti sola. E allora lo tradimento di Ida appare come se fosse vero. Io lo sospetto, ma diventa subito certezza. Io ho tutte le preparative delle nozze, se ne vanno a chiamare. Buono, che adesso un gigo nascisse tutto lo male possibile. Io metto subito in pratica il tuo consiglio. Tu cerca di fare le cose con criterio e per premio ti ricompenso con 1000 talenti. È possibile dunque lo compito di essere credibile nella cosa e a mia che tu devi permettere che assungano a veloce. Ne escono, passano dallo salone di ricevo di Leonato lo stesso Leonato, Don Petro, Claudio e più ultimo Benedetto. Stai pensando, difatti, di portare Beatrice e Benedetto allo punto di volersi bene l'uno con l'altro, di farli innamorare, insomma. Non vi dico quanto fossi felici di poter portare a compimento sto incucchiamento. E non dubito di poterlo fare se voi altri due siete pronti ad aiutarmi secondo le istruzioni che avete. Oh, Leonato, che mi stava dicendo oggi in capo a vostra nipote Beatrice? Ah, che Ida si innamorava in segreto dello signor Benedetto? Oh sì, è vero! Sutta, lo merlo se posavo. Non avesse mai potuto credere da femmina capace di poter amare no! No, manco io, per carità. Ma la cosa più meravigliosa è che proprio Ida, va a perdere la testa per lo signor Benedetto, non avendo mai potuto sopportare. Benedetto, niscenno d'un ne ammucciato. Ma che non c'è tutto? Parlavano seriamente. D'altra parte se lo dissi ce lo dissi ero a Leonato, Caita ama mia, amara mia. È necessario contraccaggiare. Ma ecco Beatrice, lei è proprio bella. Speriamo se c'è qualche segno dell'innamoramento. Contro la mia volontà mi cosciencerò a venire a dire di ciasi rincia, già che lo pranzo è pronto. Bene Beatrice, vi ringrazio per la pena e del disturbo che avevi chiesto venendomi a chiamare. Sono costata a mia più disturbo sti ringraziamenti di quanto è costato a voi di fare mille. Ah. Fosse stato un disturbo mi fossi guardata buono di lo venire via a chiamare.
Allora lo facessero con piacere sta ambasciata. Sì, con piacere non più grande di chi può fare la punta di un cuteddo azzeccata in capo al cotto di una carcarazza. Volcenza, non avete detto? Signore, non avete detto? Per qua la saluto. State buono. Contro la mia volontà mi costringeva a venire per dire di trasferire ninja. C'è chi lo pranzo è pronto. Caccia ha mucciato doppio senso. Non sono costata a mia. Più disturbo sto ringraziamento di quanto è costato a voi di fare mille. E dunque significa che se dicessi ogni disturbo che piglio per te a me è grato come lo do ringraziamento. Se non sento pietà questa firma lo figlio davvero un gran lazzarone. Ma di più, sono un giudeo se non mi innamoro. Oppure che ne spalisse la vera faccia. Margherita cara, va, corri dalla stanza di ricevo. Ci giovi, a me cucina Beatrice, a colloquio con lo principe e lo conte Claudio. Chiamila di lato, dici in dalla ricchia, che io e Ursula siamo canta lo giardino, a fare cortiglio sopra detta, che tu sentisti zoccodissimo e che si buruida e si senti, si sa mettere muta sotto allo frascami di dopeccolato. Via Fazzodelli, e di corsa, potete stare certa. Allora Ursula, lo resto è chiesto. Quando Beatrice io in città, noi oggi ci passiamo sopra e sotto il giardino e discutiamo un unico tema dello signor Benedetto. Lato parte e chiede di fargli lodi dito quanto più audi. La me e chiede di far sapere a Tia quanto i due pazzo d'amore per Beatrice. La maliziosa freccia di Cupido è fatta in modo capisci subito di primo acchitto per una paroletta sentuta a caso. A sto punto trase alle spalle di Ero Beatrice e se va ad agnonare sotto la pregola. Ma si dicetta poi che avevi detto? Ma cosa sai Beatrice? A così si dire a Don Petro e a Lumezzito, lo conte Claudio. E per disse di fare sì? Che libro lo sapi? Sì, mi priavo che fossi io a dircillo. Però, a riuscire a persuadirli, se volevano bene a Benedetto, di lasciarlo combattere senza aiuto, con giusto sentimentoso fuoco d'amore provvisorio. E che Beatrice non lo viene mai a sapere. Ne escono. Beatrice, niscendo della sua mucciaglia, Che vampi di fuoco miuzzo! Può essere vero! Condannata fino a tale punto per un mio orgoglio e per un misdeleggio! Addio stigno e addio orgoglio virginali! Voce! Non me ne date gioia, né gloria! E tu, Benedetto, secuta ad amarmi, tenendo mio ricompensa, ammazzando lo me servaggio cori alla carezza della tua mano. ne esce. Se fanno avanti Claudio, Don Petro e poi suo frate Don Giovanni. Mio signore e frate, lo signore da benedice. Buonasera, caro frate. Quando ti è comodo, volessi parlare te. Solo a solo? Sì, se non ti dispiace, ma pure lo conte Claudio può ascoltare, perché so potare a dire che guarda magari io. Perché? Di che si tratta, Don Giovanni? Sua signoria, vuole scusare se domani? Sai bene che lo vuoi. Sì, ma non saccio se ancora lo vuole, quando viene a sapere ciò che saccio io. Ma
perché? Che successe? Sogno qua appunto per dire vivo a tutte e due. E na due parole, perché le parole se ne sono dette a Messina già tanto assai. La Carusa è refatta e traditora. Come? Ida? Ero? Proprio Ida, l'aereo di Leonardo. La vostra aereo, l'aereo di tutti. Ida, refatta e traditora. Traditora, signore, è parola ancora di non troppo peso per descrivere l'uso essere refatta. Ma si dirci qualche cosa di ancora di peggio, ma forse è meglio che trova assai, ossia un aggettivo più di peso e io ci posso provare che si ci adatta. Aspettate a meravigliare, che almeno fino ad avere la prova. Ci basta che venite stanotte insieme a mia e potete guardare dove c'è stesso come a rinesce facile a qualcuno di trasere da un balcone alla sua camera. Pure la notte prima delle nozze. Ma come mai essere? Non voglio portare a lungo la discussione e parlarne male fino a quando non vai avuto come testimone. Tu, giorno, come ti votaste a male? Oh, inganno! Di una maligna sorte! Oh, grande sgrazia sconosciuta in tempo. A così dicete quando vedete tutto quello che sta per succedere? Ne escono. Col passo felpato si fanno avanti, Borracio e Corrado, senza accorgersi di una presenza di una pattuglia di valle. Ehi, Corrado! Moto, non ti muoviti. Corrado, ma non ne sei? Ah, sogno, non lo vedo. Santo dannaggia, me lo sentiva catticchiare. Io pensavo che fosse rogna. Ah, chi su te rispondo dopo, però la seguo da voluto punto. E allora fate tanti chiedere più vicino. Tutta sta pensolina mi temo. Chi sta cominciando a chiodere. E così odio attento con Borracio. Te conto tutta la faccenda. C'è aria di tradimento, compari. State per cara, non vi allontanati. Donca, e sapere che da Don Giovanni mi guadagnai 1000 betti. Possibile che le scarafaggi ne vengano pagate a così tali auto prese? Sì. Senti, ma c'è qualche nome? No, è lo sgruscio della banderola sopra il tetto della Cresia. Stavo appunto per spavesarmi. E stanotte mi devi a fare la corte a Margherita, la cameriera di Ero. E la chiamai Ero! Che si affacciava allo balcone della sua patrona, mannandomi 1000 vasoni di la buonanotte. Sì, ma mi rendo conto che te la stai contando male. Prima ti avevo raccontare di come quando lo principe Don Petro e lo conte Claudio e lo mio patrone, chiantati e custiati, e così come ammaesciate di Stofano, fossero testimoni a debita distanza da lui a Dino. Questo mio amoroso colloquio! E se tu proibiti, credittero che Margherita fusiero. Io ti proibiti, ci credero. Voglio dire, non peggio, Conte Claudio. Non c'è duriallo di nome patrone. Oh, non sapeva che era amici, Margherita. E così, infatti per via dei giuramenti che fecero, infatti per colpa dello scorno, annicchiava la vista. Ma sopra ogni cosa, per la mia scena che io allestì, grazie all'omessa che me l'ho fatto, e che confermava tutte le monsignorie di Don Giovanni, un capo alla lucente femminetta, Claudio. Se ne foivo con lo peli che ci scattiava, signore, mezzo forte, che giurava davanti a Dio che domani al mattino fosse io donde la Cresia per sposare Silla, ma stabilito. Ma da stesso l'ha vista svergognata davanti a tutti, rinfacciandoci quanto io aveva visto stanotte. E a dopo di mandare l'annarreto alla sua casa e senza marito. No, ma non leggi! Fermate il caos! Che sta succedendo un inganno più forte dello nostro. Ne escono tutte. Addamente, mentre a Anacresia sono presenti Don Petro, Don Giovanni, Leonato,
frate Francesco, Claudio, Benedetto, Ero, Biarceci e Auce. Avanti, frate Francesco, facciamo le cose corte. Pronunziate solo la formula semplice dello matrimonio. Per i reciproci adempimenti, ci pensate dopo. Voi, signore, veniste qua per sposare a sta femminetta? No, per sposare a sta femminetta siete voi, frate, che me ne sto qua per sposarla. Io sono a sposare, mentre voi sia a celebrare. Signorinetta, veniste qua per maritare allo signor Conte? Sì. Se qualcuno è a conoscenza di qualche impedimento ammocciato che contrasta sta vostra unione, ci ordino per la rimasò di spalesarlo subito. Ma ne conoscete qualcuno? No, signori. E voi ne conoscete qualcuno, signor Conte? Tocca a me a rispondere io, Pietra. Non! Guardate di che cosa non sono capace. Meraviglioso ciò che sanno fare ogni giorno, senza sapere che fare. Ma che sta dicendo? Che sono questi discorsi? Siete a dire qualche cosa che fossero almeno parole di sbrio. Frate, momento. Con lo permesso vostro, pace. Mi state dando qua anima libertata e senza nudo impedimento. Sta carosetta, vostra figlia? Ah, così, liberamente, figlio mio. E che quando Dio me l'ha detto. E che posso darvi, Cannarreto, per compensare per il regalo a così bello e prezioso? Niente, se non cadere c'è l'arredo proprio a Didda. Eccellente, principe. Voscenza mi suggerisce una giusta forma di riconoscenza. Ecco perciò, Leonato, ripigliate via. Non è giusto dare a un amico sposa, ma me la fragita come chista. Sta femmina non è altro che l'aspetto apparente allo simulacro dello sonore. Guardatela come diventa russa come una vergine. Oh, di quale prestigio e di quale appannaggio sape vestire se lo sperto peccato. Non ci aggiurassero, voce tutti, a vedere di questi segni apparenti, che ida è limpia e vergine. E invece non lui! Sta femmina conosci già la vampa di un letto lussurioso. E lo so rossore in tale fossette non è innocenza, ma colpa. Ma che state dicendo, signore? Stai dicendo bene chiaro che non me la voglio sposare, va? Che mai ha messo la mia anima cocchetta di una conosciuta puttana? Stai sonnando? O poi sento davvero le male parole che state dicendo? Permettete di fare una domanda a vostra figlia. Una sola. E vostra, con la sua autorità paterna, decidete da rispondere con verità. Sì, se sei mia figlia, era. Fai come ti dici. Ma pace! Te l'ordino! Oh Dio mio, a difendimi, perché sono circondata. Chi interrogato io è mai chiesto? Per fare in modo che tu risponda esattamente al nome tuo. E lui è nomo, non ero. Come mai tu puoi lordare, congiuri, a così privo di fondamento? Ero stessa lo può fare. Può lordare la virtù di Ero e ora rispondimi. Quella d'uomo che ieri a notte, fra mezzanotte e l'una del mattino, parlava con Dio all'autoferenza. Parla! Se siete ancora vergini, datemi la risposta! Aduna io! Non parlava con un uomo, signori! Ah, con noto? Allora non si pensa. Leonardo, sono già sei dispiaciuto di dirvelo, ma vi giuro sopra lo mio onore, che io e mio frate Giovanni e sti infelici conti la vittima, proprio a dura di la passata notte, noi l'antissimo parlare con un uomo, che poi confessavo le 1000 incontri lussuriosi che è per un segreto. Che affronto! Ora basta parlare e discutere di cose che non sapessero manco a nominare. Lo parlare di queste cose affenne con la scuda. Vede causa sogno sconcertato della vostra infamia e di ricondotta. Oh, quale Ero fosse stata, se la metà delle tue grazie apparenti fossero stati arrialati alla dolcezza del tuo cuore. Addio,
Tu che sei così zimmo e così bella. Addio. Limpia scelleratezza, addio! Sacrilega purezza! Per colpa tua è a chiudere tutte le porte della tua e dell'omegone! È in capo all'occhi miei. Ora grava per sempre lo scanto. Ogni bella femmina. Il risico da evitare. Ogni madonna. Dell'apparente grazia. Un pericolo. Sconsiderato. È ruinoso! Non c'è campognale! Date nel pugnale! Santo Dio con la monta abbonata! Dio mio, cucina chi hai? Avanti, io monete. Sono le cose che io sentivo ad aver soffocato l'anima a sta carusa. Ne escono Don Petro, Don Giovanni e Claudio. E Ciase Benedetto. Come stai, Ero? Pare morta. Aiuto, zio! Ero avanti a ripigliati. Zio, aiutatemi! Signor Benedetto frate, aiuto! Ascoltate ora un poco, pure a mia che mai è stato muto fino ad ora, lasciando che l'avvenimento esecutasse la sua strada. Perché ero tutto pigliato di guardare alla signorinetta e visti che mille vamparicchi di rossuri ci acchianavano dalla faccia e poi che mille innocenti pudori vestiti di ancora spellucente cercavano di scacciare dei rossuri. E di l'occhi ce ne sceva un poco che pareva volesse bruciare tutte le male parole che riceveva dei tuoi principi. Dicetemi pure che sogno babbazzone se volete. Non date credito alle mie letture, ai miei giudizi che sotto lo sigillo dell'esperienza avessero buono convalidare le mie impressioni. Ne date fede pure alla mia età, alla sacralità del mio ufficio, alla mia cultura teologica. Se non è vero che sta carosidda mi mise a gioco un te, innocente di qualsiasi colpa, vittima solamente di qualche errore, di qualche inganno. Figlia, parla con me, dimmi, qual è l'uomo che per cacione so accuso? Io non saccio niente. A chi ti accuso non c'è la vita da domandare. Non ci fossi pietà più dei miei peccati. Se al mondo esiste un uomo che mi conosce più di quanto consenti la buona crianza alla signorinetta. Oh, pace mio, provatemi che io da un'ora non lecita parlava con l'uomo. Oppure che io la notte prima dei nozzi scanciai una sola parola con quel che è. Allora riscacciatemi come figlia e torturatemi a morte. E come la vedo io? Dello principe Cascaro da qualche tinto un gatto. Io non so più che hai pensato. Ascoltate a mia e vestitevi di pazienza. Coscienza per un poco di tempo. La teni ammucciate e annunzi a tutta Caida morsi, ammostrandosi pubblicamente il lutto. Facete appennere tanto di epitaffio in capo alla vostra antica tomba di famiglia e compiti tutti i riti che si convengono a un funerale. E tutto questo ne va a parare. A che serve? Salarato Dio, non ci arriva! Potremo trasformare la calunnia contro vostra figlia in rimorso, morendo dallo stesso momento che l'accusavano, come noi sosteniamo, e da bene poi di tutti combattuta e di tutti ricevi compassione e pena. Se poi tutto sto medesimo non porta troppo spero, lo pensiero che le femminette morse fa affreddare nelle cervelli della gente la tinta e via della sombra. E finalmente, se tutte le cose che vi stai dicendo non avessero a dire per lo verso giusto, potete sempre avere l'alternativa di tenere ammucciata vostra figlia nella maniera che si conviene meglio alla sua infamata reputazione. Ma non ad esempio da un convento in clausura, non danno per sempre di occhi a ricchi e male lingue. Ne escono tutte. E voi, Beatrice, non faceste altro che piangere fino ad ora? Sì, e chiancio ancora, tu sappi per quanto tempo. No, tu ci percettete, basta piangere. E perché mai?
chiancia più che mi venne di chiancia. Io sono certo che a vostra cucina ci fecero un torto. Quanto merito a cansanzi con mia domo calavinni cassi. C'è qualche modo per dimostrare questa amicizia? Lo modo c'è. Ciò che manca è l'amico. E l'uomo che aveva amico lo può fare? No, di sicuro. Ma non siete voi, domo. E intanto l'unica cosa al mondo è più cara di voi. Non c'è niente che io amo quando amo a voi. Non vi pare strano? Sì, tanto strano. Pure io potessi dire che niente al mondo amo più di voi. Ma puro che io non dico consegnaria, non credetemi. Non confisso, non è io niente. Per la mia spada, Beatrice, tu m'ami! E dici bello, Beatrice, a corichino! Ai mia sì! Vi amo assai e con tutto il mio cuore vi amo. Tanto che non mi resta più ma un pizzuddo per continuare a derivillo. Ne escono, scoperto l'onganno, orraggio e trascinato di levarde avanti allo principe Don Petro e Claudio. Signori, dicetemi, a cui è che affanniste voi? Di essere ridotti in catene e obbligati a rispondermi? Dicete mille voci, che sto qui sarà ricevuto, che è troppo bravo per fare mille capire. Di che cosa vi si accusa? Principe buono, non occorre che io vada tanto oggi in dallo contare. E per rispondo subito, sopra le mie sfatti e scilleraggini. E dopo facetemi pure ammazzare dello signor Conte. So come fece a bere agli occhi vostri. Era tutta una cannosa scena. Sotto i stevacoli della pattuglia, sì, che stavano misi belli ammucciati. Sentero nella notte a mia che ci diceva assamico. Come lo principe Giovanni. Vostro frate, sì, vostro frate. Ma vi sta mescato un dallo suo disegno. Per un montiere d'ampagna, signore Nentero. Mi sentero dire che come wow ci mandate a parlare ammucciati in Naviardino vi disto a mia a corteggiare a Margherita era vestuta con le vesti di Eva e come coscienza poi l'ha vista dovuta svergognare sì, davanti a tutti al loco di sposarla se non fosse questo me diletto che consacrato a un pubblico verbale ci avesse messo lo sigillo dello silenzio con la mia stessa morte piuttosto che appuntare lo cambia vergogna che a causa delle pause e accuse montate di mia e di lume pagione che la picciutta è d'aero mossi per fare la corta nient'altro desidero di voi che la pena dovuta a mala condotta malfattore come a me Di sono come lamentare aperto queste parole. Lame avvelenate come starò ammazzando. Tornano dalla scena Benedetto e Beatrice. E dimmi ora come sta la tua cucina? Malissimo. E tu come stai? Stai male pure io. Servi allo grande Dio e ama pure mia e guarisci. E ora te lascio che pure io perché vedo venere qualche duro di gran brescia. Signora, correte, ide subito di vostro zio, correte. È in casa su tutti sconquasso, è in terribile. Ci sono le prove che la signorina Gero fu accusata ingiustamente e caro conte Claudio e lo principe Don Petro furono fatti cascare in una trappola. Zio, Miri! Non va bene, Miri! Magari tu assenti tutte queste novità! So che voglio io è vivere dal tuo cuore. Morire in capo al tuo petto, vorregato nella profondità dell'occhio tuo. Figurati dunque se non voglio venire con te in casa di tuo zio. Salone in casa di Leonato. Già sono Leonato, Ntone, Benedetto, frate Francesco,
Beatrice, Margherita, Ursula ed Ero. Ve lo dissi? Era innocente. Certo. E innocente sono pure Claudio e lo principe, che fuori accusate sotto l'unganno che sentissero. Ma la colpa da tutto chi solette Margherita, oppure con la sua intenzione, secondo quando ne uscivo fuori dell'indagine. Buono, sogno contento che sta facendo e pimbolo fine. E così lo sogno pure io. Ma se non avessi dovuto sotto aggiornamento chiamare a Claudio e rendermi ragione di ciò che aveva fatto. Avanti, figlia mia, e voi, aurose femmine, arretrate dalle vostre stanze dove ne uscissero tutte mascherate e ne scendo solo quando vi faccio bene da chiamare. Ne escono Ero, Beatrice, Ursula e Margherita. Don Beso e Claudio mi hanno assicurato che vinceva una storia. Tu sai, frate mio, la tua parte, e a fare di finta di essere tu, o base di mia figlia, o base della figlia da tua. E la doni in sposa allo conte Claudio. Ed è chi gioca faccio. Bravo. Senza dire. Bravo. Ne esce. Tra sono Ero, Beatrice, Ursula e Margherita mascherate in dalla faccia e di seguito già sono pure Antonio, Don Petro, Claudio e altri galantomini. Buongiorno a sta bella compagnia. Buongiorno principe, buongiorno Claudio, le stavamo aspettando. Siete voi sempre fedeli alla promessa di sposare stamattina la figlia di mio frate? Sì, signore. La più ferma delle mie intenzioni. Mi sposo la signorinella, vostra nipote, pure che fosse in Etiopi. Beh, chi sa, signore? E io ve la concedo. Ecco, la ben voluta donna. Ma appartiene. Prediletta, lasciate che io vedo la vostra faccia. No! No! Non prima che davanti a sto frate l'avete pigliato mano nella mano e giurate di farla diventare vostra sposa. Davanti a sto santo frate, datemi la mano. In sto momento, se io vi piaccio, sogno vostro marito. E io di viva. Sogno chi da fuori. L'aucio tua sposa. Ero! E tu l'aucio tuo sposo. Al tempo che m'amavi. Non già ero! Viva! Viva! Niente di più vero. Na ero morsi ammazzata di la calunnia. Ma io vivo! E com'è vero che sogno viva. Sogno una carusa limpia e vergine. La prima l'ero Camorsi. Sì. Ida era morta fino a quando la sua colonia arrestavo in vita. Oh, frate, aspettate un momento. Beatrice, tra chi si è mascherata, quali? Sogno io. Chi volete di mia? Domandare che se mamate. Non più assai di quando comanni la ragione. Allora, vostro zio Antonio, lo principe e Claudio furono ingannati perché mi giurarono che mamavate. E voi mamate? Non che sai da quando comanda la ragione. Mezzica, dunque, pure me cucina Margherita Ursula furono ingannati perché giuravano che mamavate. A mia ide mi giurano che stavate cascando, si può dire, mezza malata per mia. E a mia, da voce femminetti mi giuravano che stavate cascando, si può dire quasi morto per me. E fuori solo giuramento, ma ora dimmi, tu mami? Assolutamente no! Con Sciaccancio solo l'amicizia. E non ne fa la nipote, sogno sicuro che tu l'ami a sto galantuomo. E io sogno sicuro che sto galantuomo l'ama pure io. Guardate qua, sto foglio scritto di suo pugno. Sonetto, con puro sciancatetto, che io scrisse in onore di Beatrice. Ah, pure io scommetto che me cucina a sto galantuomo. Sì. Guardate qua,
Naucio sonetto scritto di sua mano e chino d'amore più benedetto. Miracolo, le nostre mani contro le nostre core. Ebbene, Vincentella, ti sposo, per sta luce, per Dio o per pietà. Ah sì? Sì. Ah, io non vi dico di no, ma lo faccio per sta luce, per Dio o per pietà. Glielo faccio pure perché tutti hanno sentuto, hanno sestuto, che tu, per amore mio, stavi per diventare consonto. Io le scanse della femmina come chiesa. Basta, ora ti chiudo la bocca. Case, lo messaggero. Signori, vostro frate Giovanni fu catturato mentre fuggiva lontano e portato di nuovo a Messina, sotto scorta. Lasciate stare, principe, non ci pensate proprio ora, poi ci penso io a Castiello Romano, andare giù Castiglio che si merita. Ora, a terra. Forza, fiscalette, suonate! Thank you.
che fai un attimo. Quasi alla fine del nostro evento, che spero ovviamente vi sia piaciuto ed è stato gradito a voi. E proprio per iniziare dai ringraziamenti, quelli tra virgolette quelli un po' più doverosi, ma nel frattempo fatti col cuore, voglio iniziare proprio dal nostro gruppo Folco Vecchia Ionia, che è stato c'è una persona che spicca, ma spicca per tanti motivi. Uno tra i tanti è quello che ovviamente gli è più giusto consegnargli da parte di tutti. Questa persona è l'autore della traslazione in lingua siciliana della tragicommedia in 5 atti di William Shakespeare, Tanto scrusciuppinenti, Alessio Patti. Ho sempre gioito ultimamente, artisticamente parlando. Abbiamo fatto un percorso e mi auguro che sarà ancora abbastanza lungo, proprio artistico e soprattutto di accrescimento e soprattutto di divulgazione della nostra beata lingua siciliana, e vogliamo una volta per tutte dirlo, che è la lingua del cuore, la lingua dei nostri padri. E appunto di questo voglio parlare di un'altissima forma di divulgazione di lingua siciliana a livello teatrale, e quindi non posso non nominare, tu penso che sei d'accordo con me, i nostri Francesca Ferro e Mario Pinato. Quelle non dette rimangono non dette, quindi ho un piacere enorme di ripresentarvi la bellissima Francesca Ferro, quindi la nostra maestra di teatro, regista, e il nostro maestro Mario Pinato, anche lui attore di grande. Molto brevemente, io sono onorato di essere nella prefazione del libro. Bravo. Che ha traslato, perché è la prima volta nella mia vita di avere l'onore di essere nella prefazione di un libro, e quindi ho fatto con molto piacere, ho accettato questo divertentissimo... Vuoi leggere qualcosa? Prendiamo il libro? No, assolutamente no, no. Vogliamo tutti andare a casa a mangiare, quindi è stato un piacere, grazie di essere venuti. Altre opere in siciliano, una ho avuto il piacere di metterla in scena con un po' di controversie, però diciamo che è stata un successo perché è stata in scena anche al Teatro Brancati per più di 15 giorni con grande clamore, farà anche altri giorni di tournée fuori, quindi diciamo che è stata un successo per tutti, soprattutto per Alessio, perché è stata una cosa di telepatia. Io volevo mettere in scena un Romeo e Giulietta in siciliano
E tu mi hai mandato Il testo. il testo in siciliano, mi ha detto perché non provi a leggerlo, vedi cosa ne... E io, siccome lo stavo per iniziare proprio a tradurlo, e tu mi hai mandato la tua traslazione di cui mi sono innamorata. Quindi spero che lui continui con questo suo lavoro, perché è un lavoro che arricchisce assolutamente la nostra letteratura. Grazie a Semplicemente che ve ne è parso dell'alta cultura ascoltata, vista nella lingua madre dei nostri padri, che ve ne è parso. Questo è importante, perché restituire al nostro popolo, a noi, quella che è stata la cultura di un tempo, è un lavoro per il quale io mi sono impegnato, come a tutti loro. Guardate che meraviglia, che squadra straordinaria di artisti, di amici, che hanno contribuito affinché la cultura del nostro popolo diventasse ancora oggi quella che era un tempo. Quindi voi, come pubblico, che sensazione avete avuto ad ascoltare Facciamo la domanda, vi è piaciuto? No, questo mi è piaciuto, sì, sicuramente si è visto. Ma che cosa avete provato? Che cosa avete provato ad ascoltare nella nostra lingua madre, l'alta cultura? Perché ovviamente quando si parla di Shakespeare non si può dire altro che di cultura molto alta. Che ve ne è sembrato? Per noi che abbiamo la nostra lingua è la cosa più bella che si possa ascoltare da intera e oltretutto anche che sanno proprio farla emergere. E allora abbiamo adempiuto il nostro compito. Grazie. Grazie. Tra i ringraziamenti doverosi, ovviamente, chiamo la bellissima Patrizia Leonti qui vicino a noi, perché lei è un esempio vivente. Mi posso permettere prima di chiamarla Patrizia, poi No, lei è l'esempio vivente. Quando le istituzioni vogliono, possono. La nostra assessore, nonché vice sindaco, ha dato sempre conferma che quando si vuole quella cosa si può fare, quindi noi diciamo sempre grazie alla nostra bellissima assessore, veramente, nonché vice sindaco, e le lascio la parola, nel frattempo io vado. Certo, no, assolutamente solo per ringraziarvi, nulla di straordinario, semplicemente l'ordinarietà di ciò che un discreto, appena discreto amministratore ha il dovere di fare. Ormai l'associazione Sicilia Core Mio è di casa qui, e io ancora una volta colgo l'occasione per ringraziarvi perché senza di voi, senza la bellezza dell'arte, peraltro declamata nella nostra lingua, questa splendida sala, questo palazzo non avrebbero ragione d'essere. Tra l'altro ci troviamo nel Palazzo di Città, questa è la casa dei cittadini, che quindi appartiene a ciascuno di voi. Come amministratore sono veramente fiera di poterla riempire di così tanto talento, e quindi davvero grazie infinitamente al maestro Alessio Patti, che per l'ennesima volta davvero ci consegna perle preziose. Peraltro ho il talentuoso attore Mario Pinato che muore di fame, lo accennava poc'anzi, quindi io andrò a stringere e grazie davvero, ne approfitto, ho citato Mario Pinato, ma Francesca Ferro, ciascuno di voi, la nostra splendida, un'altra perla del nostro territorio, l'associazione Vecchia Ionia, c'è Patrizia e Gidio, ciascuno di voi, grazie, perché davvero se non fosse per voi, purtroppo tutti questi maledetti arnesini, e lo dico da figlia di questa generazione, perderemmo purtroppo le nostre radici. E per anche avere l'intelligenza di accogliere ciò che è diverso da noi, la cultura, la religione che è diversa da noi, dobbiamo partire comunque da una presenza a noi stessi, dalla piena conoscenza delle nostre tradizioni, per comprendere che così come ne siamo innamorati noi, è naturale e normale che ciascuno sia innamorato della propria storia. Quindi farci la guerra tra storie, tra tradizioni, tra culture, tra religioni è quanto di più ottuso il genere umano possa sprigionare. Quindi grazie a voi che ci ricordate quanto bello sia fare tesoro delle nostre radici. Avevo detto che sarei stata sintetica, lo sono, basta, grazie. Va bene. Ci siamo. Allora, altri 2 minuti. Io ci ho provato pure.
Allora, chi mi rimane di ringraziare? Cioè, vorrei ringraziare uno per uno tutti i nostri partecipanti che si sono offerti ancora una volta a declamare opere in lingua siciliana tradotte dal nostro Alessio Patti. Sono in tanti, lo vedete, ma sono tutti quanti, siamo tutti quanti come se fosse un cuore solo. Nel frattempo desidero ringraziare ancora una volta chi poi nel futuro porterà avanti questa serata, quindi sono i fotografi, quindi Mario Guillerno, il videomaker Pino Parisi di Sicilia Cuore Mio, e non finisce qui, c'è un piccolo omaggio per te. Alessio, perché